B-U-A-N-E-S-N, Bancen è una bestia! Non è un orso né uno yeti, ama tanto gli cagetti, Sparo quel denunzio, passi! Bancen è una bestia! Ma chi è il suo amico umano? Lo strafaccio con la mano! Io e lui ci divertiamo! Bancen è una bestia! La cattiva è lei, Amanda, fa la brutta propaganda, Per cattare Bancen lei gli aziendi chiamerà! Se lo schiaffo poi vedrà la fine che farà! Non c'è problema, penso io a Bancen! Bancen è una bestia! Bancen è una bestia!